Ok, prossima canzone, Caparezza Prisoner 709, una chiave. Allora, questa canzone l'ho sentita citare tante volte oggi su Facebook e dicono che sia una delle più belle o una delle più sentite. Quindi io ho già ipotizzato che sia una specie di ballata, credo. E solo sentendone parlare mi è venuto in mente che sarà tipo una ballata tipo alla Chinatown, credo. Allora l'andremo a sentire. 3, 2, 1, via. Iniziata. Tre, quattro, uno, due, tre, quattro. Ti riconosco dai capelli, crespi come cipressi, da come cammini, come ti vesti, dagli occhi spalancati come i libri di fumetti che leggi, da come pensi, che più difetti, che pregi, dall'invisibile che indossi tutte le mattine, dagli incisivi con cui mordi tutte le matite, le spalle curve per il peso delle aspettative, come le portassi nelle buste della spesa libera. E dalla timidezza che non ti nasconde perché il velo corto da come diventi rosso e ti ripari dall'imbarazzo che sta piovendo addosso con un sorriso che allarghi come un ombrello rotto. Potessi abbattere lo schermo degli anni ti donerei l'inconsistenza dello schermo degli altri. So che siamo tanto presenti quanto distanti, so bene come ti senti, so quanto ti sbagli, credimi. No! Per un altro passo, ma dietro c'è l'uncino e davanti lo squalo bianco. E ti fai solitario quando tutti fanno branco. Ti senti libero, ma intanto ti stai ancorando. Tutti bardati, cavalli da condottieri, tu maglioni slabbrati, pacchiani ben poco seri. Sei nato nel mezzogiorno, però purtroppo vedi solo neve e freddo tutto intorno come un uomo Yeti. La vita è un cinema, tanto che taci. Le tue bottiglie non hanno messaggi. Chi dice che il mondo è meraviglioso non ha visto quello che ti stai creando per restarci. Rimani zitto, niente Bello. pareri. Il tuo soffitto, stelle e pianeti, a capofitto nel tuo limbo, in preda ai pensieri, procedi nel tuo labirinto senza pareti. No! Ho i brividi. Il giro sotto è spettacolare, è facile ma è spettacolare. Ma poi sta dicendo delle robe. Sono sopravvissuto al bosco ed ho battuto l'orco. Lasciami stare, fa uno sforzo e prenditi il cosmo. E non aver paura che... No! È bello! Che non sei capace, che non c'è una chiave. No! Non è vero! Che Bellissimo. non sei capace, che non c'è una chiave. Wow. Di nuovo? Sì. Che spettacolo. Allora, no, ballata come Chinatown no, però era sentita nello stesso modo, cioè avevo mezzo intuito bene. Però è epica questa. È una di quelle canzoni che tipo nel ritornello ti viene da fare. No. Cioè,
tipo così, ma è bellissima, è bellissima. Confusionismo, il testo che avrei voluto scrivere, una chiave, sono tutte e tre di fila, sono una roba fuori di testa. Per ora è... Guarda, me lo aspettavo un pelo peggio finora, sono quasi a metà dell'album. Perché avevo letto qualche commento che diceva musicalmente però non è un granché, tutto questo, invece per ora mi sta davvero entusiasmando. Ma poi anche il testo, questa canzone la voglio riascoltare per bene tante volte, vabbè che tanto le ascolterò di continuo come tutto il resto delle canzoni, ma c'ha delle frasi spettacolari. Anche qua ce n'aveva una fantastica, e cos'è che diceva? Aspetta che ve la trovo, ormai... Quando sento delle frasi così, devo trovarle. La chiave caparezza. Ha detto una roba bellissima, ci sono rimasto male prima. Cos'è che diceva? Mi ricordo che poco dopo aveva detto tipo pianeti. Eccola. Chi dice che il mondo è meraviglioso non ha visto quello che ti stai creando per restarci. È bellissima. Quanto, veramente, io Caparezza, ogni volta che fa un album io ci rimango male, ma male nel senso positivo, cioè io dico, deve avere una mente... Non saprei come dire, cioè è fantastico, è geniale, è colto, è... Guarda, non ci sono parole, questa canzone è veramente fantastica, forse è la più bella per ora tra quelle che ho sentito. E dai, passo alla prossima perché se no sto qui a continuare a dire tipo quanto è bella questa canzone, non lo smetto più. Alla prossima, canzone.